No, prendi anche quello. Attenzione, per un altro qualche minuto tacete, se no non potete sentire. Se consente la musica. Sì, sì, fate pure. Pure un cappello, vediamo. Un cappello a me, però. Cappello a me. Noi che in silenzio scordiamo. Volume. Parole d'amore. Uso invece di pensieri. E spesso le ricordiamo. Volume. Mentre i nostri pensieri. Noi che inseguendo il nostro istinto apriremo tutte le porte di un immenso labirinto. Per un amore ancora più forte. Noi che in questo grande amore siamo linfa e voce. Che ci hanno unito il cuore. E sussurriamo sempre sottovoce, sei solo il mio unico amore. Brava! Brava! Adele! Adele! E cade che si sente una prova. Adesso rimediamo subito. Dammi il microfono. Vai, vai, vai. Attenzione, ecco adesso. Notate il mio microfono. Sa. Sa. Allora tu Adele ti metti qui adesso, Adele. E fai la ripresa. Tu Andrea mettiti vicino Adele in posizione amorosa, abbracciato. Ecco, adesso immaginate che la voce mia sia quella di Adele, va bene? Si sente meglio. Noi che in silenzio ascoltiamo parole d'amore chiuse in vecchi forzieri e spesso le ricordiamo nel silenzio dei nostri pensieri. Noi che inseguendo il nostro istinto apriremo tutte le porte di un immenso labirinto per un amore ancora più forte. Noi che di questo grande amore siamo linfa e voce, che ci hanno unito il cuore e sussurriamo sempre sottovoce, sei solo il mio unico amore. Mi sentite tutti bene voi? Questa poesia si intitola Il Delta Plano. Avvicinati. È un'esperienza che risale a 6-7 anni fa. Chiudo gli occhi, prendo la rincorsa e corro, corro, corro per raggiungere il vuoto. Con gli occhi ancora chiusi, legato ben stretto ad un deltaplano, eccomi lasciare andare nell'aria. Due ali mi sorreggono, mi trasportano, l'immensità dell'aria che mi circonda, la respiro a pieni polmoni, e con essa respiro la vita, respiro il senso di libertà. Allora riapro gli occhi, perché voglio vedere oltre che sentire, ma ciò che sento è molto di più. Si sente la libertà, sì, ma anche la leggerezza dell'anima. Da qui tutto acquista un valore immenso, unico, indescrivibile. Mi dirigo verso qualcosa di grande e di profondo. Sto volando e abbraccio il mondo. Sto fluttuando e lo spazio intorno a me mi avvolge in un abbraccio. Vorrei non scendere mai da qui. Vorrei continuare a sentire il mio corpo, in tutto questo essere libero di essere. Riapro gli occhi e sono qui, nel mio letto della mia casa. Era un sogno ad occhi chiusi, un viaggio dell'anima, ma ne sono tornato con serenità interiore, che mi rallegra e mi lascia dentro la grandezza della vita e della natura, in un viaggio meravigliosamente vero. Bravo! Bravo! Grazie. Bravo! Bravo! Quest'altra si intitola Vita quotidiana. Cosa ti canta il tuo giorno mentre cerchi di consolare il cuore che vorrebbe urlare più forte per sovrastare il suono dei tuoi pensieri sconnessi della realtà obiettiva che ti circonda? Un cappietto? Cosa ti canta il tuo cuore mentre cerchi di vivere un altro giorno di risposte a domande che non sono mai le tue? Cosa ti canti tu quando a sera non riesci a spegnere quel rumore assordante che abita la tua mente incessantemente? È notte alta ormai. In sottofondo sfidano i tuoi momenti. Nella vita si può piangere o ridere,
ricordare o dimenticare, ma soprattutto se qualcosa non va si può ricominciare. Anche l'oggi è finito, mentre il domani è già cominciato. Bravi! Grazie. Veramente bravi, eh? I nostri rapper di fiducia, Andrea e Adele. Te le lasciamo per te, se le vuoi leggere poi pure alla radio, quello che è.